Sì, no. Schifo per te. Okay. Ehi, dico a te, ma hai sentito parlare di web audiovisione? Informazione libera senza bavaglio, trasmissioni su misura, linguaggio potabile, on air a chilometro zero, video promozionali su richiesta, metaverso e gestionali a portata di mano e tanto altro ancora? La risposta si chiama Friuli TV, il pianeta online che viaggia regolare nell'orbita del web in perfetto orario. Friuli TV, un nome, una garanzia per quello che vuoi tu. Eccoci qua, ben ritrovati gentili amici e amiche alla visione all'ascolto per quanto riguarda il secondo tempo di Udinese-Atalanta, Atalanta-Udinese, pardon, che è appena iniziata, si gioca esattamente il quinto minuto nel corso della ripresa, il risultato vede avanti la formazione friulana, pardon, la formazione atalantina per 2-0, rete di Miranciuk al 33esimo e di Scamacca nel recupero per il 2-0 per la formazione atalantina. Dunque abbiamo già collegato Enzo Cataruzzi perché Enzo ha i tempi stretti e dunque dobbiamo lasciarlo, si trova in quel di Prato della Valle per un importante incontro. Allora Enzo... Prato della Valle che in questo momento c'è un corso, anche un mercato, sto passando per andare a un incontro di lavoro che tu sai e certo. Quindi appena ho saputo che l'Udinese sta già perdendo. No, scusa, tu vai avanti Enzo, tranquillo, vai tranquillo. Appena saputo che l'Udinese perde 2-0, abbiamo detto passiamo un momentino alla Basilica del Santo per poter accendere un cero affinché in qualche modo si riprenda, perché mi pare che la situazione è molto debilitante. Certo. Beh, allora noi intanto abbiamo recuperato il segnale per quanto riguarda la partita. No, dicevo, un 2-0 che, diciamo così, rispecchia quello che è stato il primo tempo, no? Perché alla fine abbiamo visto 4-5 tiri in porta da parte dell'Atalanta, anche se effettivamente non sono stati tiri, come si dice, difficili, no? Difficili in un certo tempo, in un certo senso, però alla fine che non hanno impegnato il portiere, però quello che conta è che purtroppo abbiamo avuto 5 occasioni per l'Atalanta contro 0 dell'Udinese e l'Atalanta chiaramente le 2 occasioni buone ha castigato la formazione friulana. Rispetto al primo tempo di sabato scorso col Milan, tu da Padova come hai visto questa Udinese? Ho visto l'Udinese che è una posizione psicologica molto contratta e ha difficoltà a fare una trama di gioco che sia incisiva, per cui probabilmente i fatti della scorsa settimana hanno inciso anche sul morale dei giocatori e per cui questo potrebbe pesare. Naturalmente dobbiamo puntare tutto, salvo che questa partita non possa essere recuperata magari con un pareggio, non si sa mai nella vita, come tu dici la palla è rotonda, però dobbiamo portare tutto con la partita interna col Monza e lì mi pare che sarà una partita da ultima spiaggia. Poi le notizie di mercato non sono confortanti, per cui i tifosi stanno per essere un po', cercano di essere rincuorati ma non trovano sponda, insomma. Ecco. Senti, visto che c'è il mercato lì a Prato della Valle, vedi se c'è magari qualche giocatore buono da selezionare, visto che non costa tanto, magari all'Udinese può interessare questo, no? Magari trovarlo su qualche come dice giustamente il mio amico Ivano Parnia, insomma, Parmanco si combina Gemo, insomma, dai. Insomma, intanto abbiamo acceso un cero per l'Udinese affinché possa recuperare un po' le forze, chissà che Sant'Antonio ci faccia la grazia, che a questo punto se non vanno a Castelmonte andiamo a Padova, insomma, ecco. Chiaro, giustamente. Senti Enzo, allora abbiamo visto questo primo tempo, insomma, balordo, ci auguriamo insomma nella ripresa di rivedere quell'Udinese solita che nei primi 25 minuti riesce a reagire, anche a raddrizzare il match, la partita è ancora lunga, anche se purtroppo, come detto, il risultato è sfavorevole, 2-0 a favore degli orobici, però insomma, come hai detto tu, la palla è rotonda e non quadrata. Speriamo che ci lasciano giocare. Magari l'Atalanta un attimo di distrazione, l'Udinese riesca a pungere. Come hai visto Thauvin al posto di Pereira? Ma d'altronde Thauvin fa la sua onesta partita, però mi pare che anche lui sta guardando in altri lidi, per cui, come dicevo prima, la testa dei giocatori sembra essere altrove.
Bene, allora Enzo, noi ti ringraziamo, ci sentiamo poi nei prossimi giorni con te per quanto riguarda il resto. Sappiamo che sei a Padova e degli impegni importanti, dunque ci racconterai anche com'è andata questa tua trasferta nella città del Santo. Grande, e grazie e buon proseguimento. Bene, tanti auguri a voi e buona partita, speriamo bene. Alla prossima. Mandi. Allora ringraziamo Enzo Cataruzzi che ci ha lasciato nel senso buono, nel senso che giustamente sta seguendo i suoi impegni patavini. Allora oggi siamo in trasferta a Casaligallo, come vedete nella sovraimpressione nel nostro schermo. Si ringrazia chiaramente l'azienda agricola della Frasca al Dialut, qui di Casaligallo, di Mario e Valentina Bon, che ci hanno ospitato, anzi ci stanno ospitando per seguire con voi questa partita dell'Udinese, questo secondo tempo che purtroppo non sta dando i risultati sperati, con la formazione bianconera oggi in maglia arancione stile Anas, possiamo dire, più che altro in versione ananas. D'altronde il marketing è questo e questo dobbiamo accontentarci. D'altronde se uno paga, chi paga ha sempre ragione, come dice il vecchio detto, e senza il base non si va nessuna banda. Dicevamo l'Udinese insomma che tenta di rimettere in piedi la partita dopo un primo tempo che ha lasciato un po' a desiderare. Il nostro amico Cataruzzi ha detto forse la formazione bianconera oggi paga dazio dopo le polemiche settimanali, dopo tutta questa confusione mediatica sul caso Maignan, ma fino a un certo punto per quanto mi riguarda, perché secondo me un conto è una cosa, un conto è un'altra, poi in campo chiaramente vanno i giocatori. Io vedo i miei commensali presenti qui che stanno seguendo con attenzione la partita, allora volevo fare subito un primo giro di valzer, come si dice. Vedo Ivano che è collegato vicino a me. Allora Ivano, come hai visto questo primo tempo? Tu l'hai seguito da casa e poi sei arrivato qui da noi. È un primo tempo un po' opaco, sì. Opaco. Si sperava qualcosa di più, sì. Ecco, tu pensavi, secondo te pensavi che fosse la squadra magari sul campo mettesse quella grinta necessaria anche per evitare insomma di rientrare dalle polemiche? Sì, no? Appunto, si sperava qualcosa in più, sì. Sì, da quello che si è visto, di certo non è l'Udinese che abbiamo visto col Milan, c'è più grintosa, più voglia di anche di, no? Anche nelle altre partite c'è più grinta, più... Sì. Mancato un po'... Mancato quello spirito giusto per poter portare a casa appunto, il risultato, cambiare un po' la situazione. Allora, grazie Ivano, noi intanto proseguiamo, la partita è in corso, siamo al 12° minuto del secondo tempo, il risultato è fermo sul 2-0 a favore della formazione atalantina. Chiaramente il canovaccio tattico non è assolutamente cambiato e praticamente il discorso che vede l'Udinese, dammi qua il telefono, grazie, ecco. Tutto in diretta, si fa così, guarda. No, non c'entra nulla, è solo allora, il bello della diretta è questo, perché chiaramente devono rompere le scatole il sistema. Ecco qua, tac, adesso dovrebbe andare, forse. No. Viene fuori qualcos'altro. Allora, noi mandiamo un attimo la pubblicità e poi torniamo tra poco in onda con voi. 30 secondi e siamo di nuovo. Ehi, dico a te. Mai sentito parlare di web audiovisione? Informazione libera senza bavaglio, trasmissioni su misura, linguaggio potabile, on air a chilometro zero, video promozionali su richiesta, metaverso e gestionali a portata di mano e tanto altro ancora? La risposta si chiama Friuli TV, il pianeta online che viaggia regolare nell'orbita del web in perfetto orario. Friuli TV, un nome, una garanzia per quello che vuoi tu. Bene, torniamo in diretta, gentili amici e amiche alla visione e all'ascolto. Ci troviamo alla Frasca al Dialut di Casaligallo, Corno di Rosazzo, per seguire con voi il secondo tempo di Atalanta Udinese. Il risultato, per chi si fosse messo in ascolto in audio e video in questo istante, vede l'Atalanta avanti sulla formazione bianconera per 2-0, decidono le reti nel primo tempo di Milianchuk al 33esimo e poi il raddoppio di Scamacca in pieno recupero. L'Udinese sta cercando insomma di rimettere a posto la situazione per quanto riguarda
il gioco, ma per il momento insomma abbiamo visto più Atalanta che Udinese. Chiaramente la formazione aerobica contiene i tentativi d'attacco da parte della formazione friulana, dall'altra parte invece non c'è granché di costruzione fino a questo punto visto. Va detto che qualcuno dice che la partita è condizionata da quello che è accaduto nel corso della settimana. Ricordiamo ancora il caso Maignan con la conseguente squalifica del campo. Udinese-Monza si giocherà sabato prossimo, salvo clamorosi colpi di scena a porte chiuse, e dunque qualcuno dice che questo gioco forza ha pesato nel morale magari dei giocatori. Chi mastica di calcio, come tanti di voi, anche magari come il sottoscritto, il discorso dice altro, insomma, vabbè, la questione psicologica, tutto quello che si vuole, ma questo è nel contesto esterno, altrimenti altre squadre sarebbero tranquillamente già retrocesse da tempo per quanto riguarda la situazione. Io vedo Valentina, che è la padrona di casa, che è dietro di me, che voglio che venga un attimo qui, venga qui, ecco. Cara Valentina vestita di nuovo, no, sediti pure in parte, visto che siamo a casa tua, dunque sediti pure in parte. Allora, intanto che il risultato è sempre 2-0, no, volevo chiederti, allora, innanzitutto grazie per l'ospitalità e per la possibilità, insomma, di fare questi speciali anche da voi. Allora, seconda cosa, hai visto il primo tempo? Cosa ti è sembrata questa Udinese? Secondo te il fatto del psicologico extracampo sta pesando sul morale? Sicuramente sì, ma speriamo bene, dai, un bel 3 gol di Udinese che vinciamo la partita. E poi alle Udin. alle Udin. Senti, cos'è che ci hai portato qua da assaggiare? Che non Intanto il Tokai, per noi è sempre Tokai, anche se tutti lo chiamano friulano, e dopo continueremo con la ribolla, col pino grigio o con quello che volete voi, o col Gialut, che è il nostro frizzantino. Certo, quello speciale. Senti, approfittiamo della tua presenza anche per sapere com'è andata questa annata di vendemmia 2023 in versione 2024, cioè dalla vendemmia cosa è emerso? È emerso che sarà un buon vino anche quello che si assaggerà nel 2024, cioè presto, cioè a Natale, a Pasqua ci saranno i primi assaggi, saranno positivi come quelli precedenti, oppure qualcosina poteva andare ma non è andato? Malgrado il tempo quest'anno un poco ostico, diciamo così, mancava la pioggia, poi pioveva troppo, l'annata meno perché si è prodotto di meno, però comunque si prospetta una buona annata. Bene, la frasca ricordiamo che è aperta, escluso lunedì che riposate, sì, però tutta la settimana aperta. Certo, no? dal martedì al venerdì il pomeriggio dalle 16 alle 21, a volte va anche verso le 23-24. E nel weekend mattina e pomeriggio aperto. Ti aspettiamo. Bene, ti aspettiamo, vediamo che sta arrivando la gente. No, grazie a te, insomma, ancora per l'ospitalità, e ti ringraziamo, insomma, buon lavoro, perché vedo che stanno arrivando i commensali dall'altra parte. Per quanto riguarda invece, ai noi, la partita dell'Udinese, non è cambiato assolutamente nulla, perché il risultato è ancora fermo sul 2-0. La potete seguire voi tranquillamente senza nessun problema, perché intanto io la vado, come si dice, a orecchio, usando un gergo molto più tecnico che tattico, e possiamo dire, insomma, che quello che sta emergendo da Bergamo è che è la solita Udinese, nel senso che ha i momenti di slancio, di voglia di fare, e poi ha i momenti, ai noi, di calma molto stiamo chiamando gente che doveva arrivare qui, chiaramente qualcuno si è perso per strada, ma può capitare, perché il sabato pomeriggio succede di tutto e di più. Sembra quasi di essere a Cape Canaveral, nel senso che abbiamo collegamenti eccetera, e comunque qualcosa, insomma, sta emergendo. Il risultato, ripetiamo, ancora fermo sul 2-0 a favore della formazione atalantina, non cambia granché a livello di canovaccio tecnico-tattico, perché si deve fare così, guarda. Eccoci qua. Adesso chiamiamo anche il padrone di casa che arriva. Adesso arriva anche Mario Bon che ci raggiunge. Anzi, prego il padrone di casa già di mettersi tranquillamente in postazione. Ecco, no, e ogni tanto purtroppo, ragazzi, stiamo lavorando col cellulare e chiaramente il telefonino si blocca ogni tanto il segnale, ma non è dovuto né a noi né a chi ci ospita, perché chiaramente oggi le linee sono un po' ballerine e dunque gioco forza dobbiamo accontentarci di quello che va, e dobbiamo lavorare, insomma, in maniera. Però quello che conta, adesso c'è questa azione da parte dell'Udinese, tenta di entrare in area, tentativo di cross, ma la palla finisce sul fondo, mi sembra che sia addirittura rimessa
da parte del portiere, infatti non c'è nessun... Intanto è arrivato anche il signor Tuniz, che ringraziamo, e il signor Tuniz è arrivato anche con tanta razione K al seguito. Allora, sì, tu Ivano spostati là, adesso lasciamo che Mauro riesce a passare in qualche maniera, poi ti chiediamo anche a te come hai visto il primo tempo e come l'hai seguita la partita. Allora, Mauro, intanto buon pomeriggio, cosa ci hai portato? Scusa, perché i telespettatori mi scrivono in privato e mi dicono che a loro non è che interessa tanto quello che è la partita, loro stanno a seguire per capire cosa noi mangiamo e cosa noi beviamo. Allora, innanzitutto cosa hai portato? È delle acciughe della Sicilia con piccanti e marinate. Ecco. Tanto per riuscire certo. a sopravvivere fino alla fine della partita, sperando che l'Udinese riesca a portarci questi 3 punti che aspettiamo da tanto tempo. Per il momento i 3 punti li stiamo prendendo tutti, nel senso che li stiamo prendendo in modo non proprio come si dice regolare. Ma senti, dalla Sicilia però non è una cosa comprata, no? È una cosa che arriva direttamente da un tuo parente. Sì, dal suocero, da suocero, speriamo bene. Quindi se il suocero porta la roba da mangiare, noi mangiamo, vuol dire che è buona. Poi vi diremo, insomma, se non ci vedete all'ospedale avete capito il perché vuol dire che è cosa molto interessante. Senti, hai visto il primo tempo, come giudichi fino adesso la prestazione dell'Udinese? Oggi non in maglia bianconera, anche se gioca bene. Così, speriamo bene. Come nell'altra partita siamo partiti male, partiti bene, finiti male, stavolta partiamo male e speriamo di finire bene. Insomma, tu speri insomma in un recupero da parte della formazione bianconera? Un 3 punti ci serve, perché 3 punti è quello che ci manca all'Udinese. Ecco, fino adesso abbiamo visto molti lanci lunghi, tentativo di scavalcare il centrocampo, un Udinese, no, Ivano, che nel primo tempo ha giocato più all'italiana, diciamo, nel senso che si è coperta di più in linea di 5 che di 3, no, alla fine. Sì, è vero. Il primo tempo abbiamo più difeso che... Sì, abbiamo avuto un'occasione con Gebosele, ma manca quella grinta a centrocampo di chiudere gli spazi, no? Senti, Sì. come hai visto il cambio, visto che è partito Thauvin, tu hai detto comunque ti è piaciuto Thauvin nel primo tempo? No, sì, non è stato malvagio, sì. Non è Pereira, però comunque può anche andare bene, sì. Certo. Ecco, adesso chiaramente siamo intorno al 20° minuto del secondo tempo, il risultato, ricordo ancora, è di 2-0 a favore dell'Atalanta. Ci sono alcuni tentativi da parte della formazione bianconera di cercare di riacciuffare, almeno cercare di riaprire la partita, visto che mancano ancora 25 minuti più recupero al termine, ma per quello che abbiamo visto finora ci sembrano più tentativi veleitari che tentativi seri per quanto riguarda, grazie, questo è l'antivento. No, io non posso, dopo. Allora, devo dare il buon esempio, come si dice in questi casi. Allora, dicevo, noi quando siamo in trasferta facciamo un po' i furboni, come si dice in questi casi. Allora, però dobbiamo anche dare il buon esempio. No, dicevo, a parte gli scherzi, un tentativo, insomma, da parte dell'Udinese nella ripresa di cercare di rimettere un po' in sesto la partita, però fino adesso, insomma, abbiamo visto solo lanci lunghi e tentativi velitari che non hanno dato, come si dice, i risultati migliori. C'era anche Mario, so che voleva parlare, ecco, perché abbiamo sentito prima Valentina, la padrona di casa, adesso sentiamo anche il titolare, per quanto dopo sentiamo anche Michele, dopo sentiamo anche Michele, vediamo cosa vuol dire anche lui, ecco. Allora Mario, innanzitutto grazie ancora, come ho detto a Valentina, ti ringraziamo per l'ospitalità. Ecco qua Mario Bon, che lo inquadriamo lui dal vivo, ma già mi conoscete. Allora Mario, innanzitutto come hai visto la partita? Molto male per il momento. Mi dispiace, ma molto male. Speriamo che si riesca a fare qualcosa, almeno un gol, non più di tanto, ma almeno un gol. O un pareggio sarebbe ancora meglio, se per quello. Però, sì, il pallone è rotondo, dunque vediamo come va a finire. Certo. Senti, chiedevo prima a Valentina, innanzitutto grazie per l'ospitalità, per questa trasmissione, insomma, del tutto di via sperimentale. Volevo chiederti com'è andata la vendemmia 2023 in prospettiva 2024? Ma noi non ci possiamo lamentare, siamo una piccolissima azienda, dunque non è che produciamo chissà quanto vino. Noi facciamo circa 300 tonni di vino a conduzione familiare e la maggior parte vendiamo solo ed esclusivamente a privati. Abbiamo una fraschetta
Dunque non possiamo lamentarci. Per fortuna che ha detto che non volevo parlare, eccetera, ma non state domandando niente, che ne va di chiacchierare, non sta dimmi, che sì. E allora ha detto, non sta a farmi chiacchierare, adesso è partito che non ferma più. No, adesso a parte gli scherzi, hai detto, Basta. comunque vada, sei contento Sì, quanto hai emerso io- dalla vita? Sì, io sono contento, non mi posso lamentare della mia azienda, io non mi posso lamentare, quello che abbiamo prodotto sono contento. Certo. So che la gente, non solo tutte le età, no, vengono a trovarvi. Sì, di tutte le età, sempre quello. Abbiamo da bere sia vino che anche acqua, Anche l'acqua, so anche la diciamo, naturale e frizzante. bene, so che avete anche le bibite, no? Se serve. Abbiamo un succo di mela È eccezionale, che non è di nostra produzione. però di amici, insomma. Sì, ecco, sempre quello. Bene, allora ricordiamo l'orario della frasca, del lunedì riposate chiaramente. Sì, lunedì è riposo, se no dal martedì al venerdì dalle 4 del pomeriggio fino a quando c'è gente, cioè 9, 9 e mezza. A volte anche l'una viene. Può capitare. Soprattutto d'estate, no? Perché ricordiamo che avete la doppia season, no? Nel senso che la stagione autunno-inverno tra le mura, mentre primavera e estate È esterna. Sì, abbiamo una bella fraschetta fuori con degli ombrelloni e tutto quanto che si può vedere passando per strada. Ecco. Allora, non resta che dire, venite qui alla Frassi al Gialot perché si beve e si trova anche un buon pezzettino di salame, di formaggio per abbinare ai vini. No? Ecco, veramente. Arrivederci, grazie. Bene, la fattura ti arriva poi, ricordati, a fine mese. No, allora, torniamo sperando di tornare in diretta. Allora, lanciamo un attimo un piccolo messaggio promozionale e poi siamo di nuovo da voi per gli aggiornamenti in diretta per quanto riguarda Udinese, anzi Atalanta Udinese. Ricordo ancora il risultato 2-0 a favore della formazione orobica. Suggerimenti commerciali e torniamo tra poco in diretta con voi. Ehi, dico a te, mai sentito parlare di web audiovisione? Informazione libera senza bavaglio, trasmissioni su misura, linguaggio potabile, on air a chilometro zero, video promozionali su richiesta, metaverso e gestionali a portata di mano e tanto altro ancora? La risposta si chiama Friuli TV, il pianeta online che viaggia regolare nell'orbita del web in perfetto orario. Friuli TV, un nome, una garanzia per quello che vuoi tu. Torniamo in diretta, gentili amici e amiche, la visione all'ascolto, sono le 16:31 di sabato 27 gennaio 2024, ci troviamo qui alla Frasca al Gialut di Corno di Rosazzo, località Casali Gallo, per seguire con voi gli ultimi minuti. Insomma, siamo giunti in questo momento al 25esimo minuto di gioco più recupero nel corso della ripresa tra Atalanta e Udinese. Il risultato vede sempre avanti gli orobici per 2-0, tutto nel primo tempo, soprattutto dopo negli ultimi 15 minuti l'Atalanta, dopo aver assaggiato le doti tecniche del nostro portiere, poi quando ha, diciamo così, messo la marcia in più, ci ha infilato due volte, perché chiaramente noi da simpatizzanti, comunque anche tifosi della formazione bianconera, ci sentiamo coinvolti direttamente, anche se non giochiamo, non abbiamo più gli scarpini o i tretas, visto che siamo nella zona dei tretas al piede, e ci sentiamo coinvolti anche noi per quanto riguarda questa situazione della formazione bianconera. Allora, abbiamo sentito i due titolari, abbiamo sentito Mauro che tra poco ci farà assaggiare le alici. Alici marinate col peperoncino della Sicilia. Da Trapani, mi dicono, da Trapani, no? Sì, sotto Palermo. Sotto Palermo, Trapani o Palermo? C'è un paesino lì sotto. No, lì sotto, come dire lì sotto. Vabbè, abbiamo capito, insomma. Comunque è in Sicilia, ecco, tutta roba rigorosamente della Made in Sicily. Poi abbiamo sentito Ivano che ci ha raccontato un po' due interventi. Adesso se Michele si sposta da questa parte, sentiamo anche il commento da parte di Michele. Vediamo come ha visto lui invece la partita, Michele. Come l'hai vista fino adesso? Ma direi che, come spesso diciamo, non abbiamo più lacrime da piangere, no? Ma... Abbiamo il vino. Per fortuna abbiamo il vino, ma secondo me la vedo dura oggi a un quarto d'ora dalla fine con la formazione che ci troviamo. Direi che l'Atalanta è nettamente più forte di noi. Dimostrato poi sul campo, no? Assolutamente sì. Senti, quando arrivavamo qua in macchina si discuteva, in vista anche della partita col Monza, che fosse tecnicamente più dura rispetto anche a questa, no? Perché il Monza verrà col coltello in mezzo ai denti.
anche quello visto all'andata è una bella squadra che gioca bene a calcio e chiaramente sicuramente non sarà per niente facile. Però direi che l'Atalanta oggi è un avversario molto sopra di noi e quindi dimostra tutti i punti che ha e se noi siamo giù lì ci sarà un motivo. Senti, abbiamo detto la palla è rotonda e dunque tutto è possibile, niente è impossibile. Mancano ancora, siamo circa al 30° di 28° per la precisione nel corso della ripresa. Il risultato è sempre di 2-0, però magari un gol adesso potrebbe cambiare tutto, no? Un gol potrebbe cambiare, sì, per cui adesso è entrato Pereira, che è il nostro valore aggiunto. Se viene questo gol, si può essere qualche speranza, però la vedo dura. Adesso al limite dell'area c'è l'Udinese che cerca la manovra, a parte questo tiro, la palla però si spegne tra le braccia del portiere Carnesecchi. Oggi gioca Carnesecchi nell'Atalanta, non gioca Musso, forse era meglio, no Mauro, giocasse Musso. È meglio che gioca Musso, sì. Carne secchi è capace di prendere la palla, forse Musso qualcosa. No, senta i paesi dai tre, perché anche di cada gli Udri no, si distretta. Se tu sei stato anche dirigente all'epoca che assistevi tuo papà quando era presidente del Dole. Scappa da calcio, sì. A Udine dicono un'altra maniera, non dico Scarpezzo, cosa. Invece qua si dice ancora i tre, non solo nella provincia di Gorizia, ma anche di Cadagliudi, dunque di Cadalclap. Allora, Mauro, invece volevo tornare con te. Che commenti hai sentito in giro questa settimana, visto che tu hai la fortuna di fare un lavoro dove puoi girare tutto il... Però comunque che impressione hai avuto, magari sentendo i clienti, sentendo un po' nel bar la gente, dai mari ai monti? L'Udinese che ha bisogno sempre dei 3 punti, che deve tirare fuori un po' i denti e tirare fuori quei 3 punti che siamo in fondo alla classifica. Bisogna riuscire a salire un po'. Anche combattere con l'Atalanta, che ha un colore che a me non piace tanto, quel nero-azzurro lì, non è che mi ispira tanto. No, ma loro sono del Sur e quelli sono del Sud, no? Sì, appunto. Ecco, chi è entrato intanto, Ivano? Mi pare Zemura. Ti confermo, sì. Zemura al posto di Camarà e dunque cambia poco a livello anche di gioco e di... Qua sembra un trapano forse. Sì, sembra un trapano con la punta che non buca bene il muro. Sì. Attenzione perché c'è l'arbitro che si avvicina dell'Udinese, vediamo cosa succede. Ha richiamato qualcosa, forse c'è stato qualcosa, c'è un cartellino rosso, forse un dirigente. Vediamo. Sì, uno comunque dalla panchina dell'Udinese è stato mandato a tempo negli spogliatoi. Ecco, abbiamo visto il cartellino rosso che è sventolato da parte del direttore di gara, forse qualche parolina di troppo, dice in questi. Sì, probabilmente sì, è andato, comunque si dovrebbe essere un dirigente o il vice di o comunque un dirigente che anzi negli spogliatoi ci sta un po' da... Non voglio aprire altri fronti perché una sempiardi che la mia ora, ecco, perché poi se no si rischia di capire prendere fischi per fiaschi. C'è un calcio di punizione adesso però al limite dell'area a favore dell'Udinese, è stato ammonito un giocatore atalantino, non ci aspettiamo che entri in campo, forse è già entrato, sì. Per quello magari ci auguriamo che si ricordi cioè fallo giustamente è anche ammonito e dunque siamo esattamente al limite del Ederson è stato ammonito, dunque siamo all'altezza dell'area di rigore, anzi della lunetta, della mezzaluna, dunque siamo intorno ai ecco, sta usando lo spray
i famosi 9,15 metri ci sono. Prima no, ma adesso sì. Ecco, siamo intorno ai... Vediamo, dovrebbe esserci Samardžić sul pallone, disposizione da parte del portiere
in modo virtuale. Allora, torniamo a parlare con un altro giro con i nostri ospiti, senza ripetere quello che abbiamo detto fino adesso. Guardiamo anche in chiave futura, Mauro. Secondo te si può ripartire anche dopo la sconfitta di oggi, magari con uno spirito diverso, dimenticandosi tutte quelle che sono state le polemiche, oppure ai noi sarà così fino all'ultima di campionato? No, si può ripartire, bisogna sempre essere positivi e vedere di portare a casa il risultato, i 3 punti che ci servono ogni partita. E io metterei una maglia bianconera, perché se abbiamo un nero-azzurro dall'altra parte che non è un bel colore, un bianconero ci stava benissimo questa giornata e ci avrebbe portato un po' più di fortuna. Ecco, ricordiamo che l'Udinese gioca con una maglia arancione, stile, io ho detto ananas, ma per fare un commento ironico, però veramente il marketing è questo, d'altronde se ci sono gli sponsor che cacciano la pila, io sono FVG, no? Io sono Friuli Venezia Giulia, sul bianco-nero non si vede tanto bene, magari sull'arancione si vede meglio, però noi vogliamo vedere invece l'Udinese sul campo più che gli sponsor. Chiaramente gli sponsor hanno tutti i loro diritti, il marketing è quello che tira, il marketing è quello che ti fa anche portare a casa le 2 lire a fine mese, soprattutto ti paga lo stipendio. Vedo Ivano agitato perché? Non funziona, oggi non funziona. Stiamo attaccando, Stiamo ma attacca- non sì, entra. ma non- manca l'ultimo passaggio. manca l'ultimo. Nelle poche azioni che si è visto. Anche Valentina dice la stessa roba. Peccato. Peccato. No? Perché ha fatto un po' la camera, che così ti vedevano da te. Peccato. Senti, i tuoi commensali prima in sala cosa dicevano? Che speravano in due gol, anzi 3 dell'Udinese, e invece niente, non sono venuti. Certo. Senti, secondo te è la maglia oppure proprio la giornata storta? No, la maglia non c'entra niente. È la Milano-Bergamo che doveva essere fatta in altra maniera, insomma. Già. Certo. Già. 3 corsie, però lì a 4. Anche 5. Anche 5 corsie. Venga Silvano. Senza venga. Silvano, vieni Silvano, Vai. vieni anche tu Silvano. Presa diretta, arriva Silvano che è un nostro amico ma anche una persona molto importante perché è un artista, è una persona che capisce anche di calcio ma è anche bravo extra calcio. Allora è stato anche un personaggio insomma molto importante nel design in zona Manzanese. Allora giro la telecamera, poi guarda in diretta Silvano, siamo qua. Allora Silvano Azzano, buon pomeriggio, ben ritrovato. Come hai visto la partita dell'Udinese fino adesso? A colori sicuro? A colori sicuramente, però siamo sempre sullo stesso livello, abbiamo difficoltà tecniche, mi stavo addormentando e quindi Non dirlo a noi. ho cambiato osteria. Però non è cambiato il risultato. No, il risultato non è cambiato, sì. Senti, nel locale, senza fare il nome perché non ci ha pagato la pubblicità, Sì. mentre invece Valentina e Mario ci hanno ospitato, che commenti hai sentito fino adesso da parte delle persone presenti? Ma no, commenti non ne facevano, ma c'era un po' di Erano tutti disperazione, insomma, no? Perché la squadra quest'anno purtroppo è quella che è, l'allenatore a me non piace e di conseguenza ci dobbiamo accontentare, speriamo di non finire in Serie B perché altrimenti è un dramma. Io ho una scommessa in piedi dall'inizio della stagione, ho detto che ci salveremo all'ultimo minuto dell'ultima giornata. Ma però non c'è più Gerolin. Ma non c'è neanche Castellini in porta, questo è il problema. Il buon Giaguaro nel bene e nel male ci ricorda fatti particolari. No, adesso, a parte gli scherzi, secondo te, perché molti dicono che anche i fatti della settimana, quello che è successo col caso Maignan, eccetera, tutto questo clamore mediatico che si è creato intorno alla società e all'Udinese, secondo te quanto può aver inciso nel morale dei giocatori in questa partita? Secondo me zero. Beh, penso niente, ma però Maignan ha fatto una figuraccia perché queste cose succedono normalmente negli stadi. Comunque sono episodi da condannare, questo è... Sicuramente, però hanno esagerato un po' nella forma e anche, Sì, diciamo... e anche nella sostanza perché hanno condannato l'Udinese e di conseguenza succede anche negli altri stadi, però noi in Friuli dobbiamo dare il buon esempio. Però non abbiamo questo clamore che ha suscitato Udine, quindi... E poi permettimi, la cosa incredibile è che poi è emerso che addirittura tra questi 5
pseudo tifosi, diciamo gente che ha problemi col cervello, tanto per essere chiari, che va allo stadio, magari potrebbe starsene a casa invece di andare allo stadio. Il colmo dei colmi è che tra questi 5 individuati ci sia addirittura uno di colore che offende uno di Sì, colore. però si pensava fosse africano, ma invece è un sudamericano, è di mezzo colore, quindi, e quindi non è... È dall'altra parte dell'acqua. Sì, sì, esatto. Cerchiamo insomma di sdrammatizzare, perché poi entriamo sempre in percorsi secondo me pericolosi, dove magari c'è sempre quello da casa che capisce fischi per fiaschi. Torniamo alla partita. Dicevo ai miei amici qui vicini e l'abbiamo ribadito più volte: secondo te, in vista della partita con il Monza, cosa dovrà giocoforza mettere nella testa dei suoi giocatori il mister e indirettamente anche la società? Ma non saprei, perché io ti ripeto, con il mister non ho una buona non ha una buona reputazione per conto mio, e quindi sì, non saprei cosa consigliare, perché non lo ritengo all'altezza. Dovrebbero essere 5 minuti di recupero a naso. Ecco. No, finito. Bene, grazie. Buon proseguimento qui al Dialogo. Grazie, anche a voi. Senti, prima di lasciarti, hai qualche mostra in corso? No, ho finito nel 2019, quindi adesso sono tranquillo, riposato. So che fai il manager musicale, mi hanno detto. Beh, sì. Ho sentito della Dialut Band, una roba del genere. Scusa? Della Dialut Band. Mi dici. Sì, una cosa del genere, che però ci stiamo espandendo, e quindi il prossimo appuntamento è a Buia, e quindi lasceremo un po' la zona della sedia per intraprendere una nuova strada che ci porterà molta fortuna. Vediamo i componenti della band. I componenti della band sono il cantante principale Stefano Peressini, il cantante di riserva sono io, il liron Aurelio Groppo, Presidente del Corno Ciclismo. il chitarrista in seconda battuta è Giancarlo, Detto Bistecche o Becchià. Giancarlo Bistecche. Forse ci sta guardando. Poi il fisarmonica Massimiliano Dosualdo, l'altra fisarmonica Andrea, che non so come si chiami di cognome, e poi a breve vedrete un batterista che farà delle evoluzioni spettacolari. E Pieri Tromba, ricordiamo. Pieri Tromba, sì, che era con me a vedere la partita, ma dopo 45 minuti se n'è andato. Perché si era addormentato anche lui, si è arrabbiato, ma poi lo sentiremo tra poco, perché sta arrivando qua. Senti, allora ricordiamo il prossimo appuntamento della Dialut Big Band. È il 14 febbraio, San Valentino, perché mi pare che qualche componente della proprietà si chiami Valentina, mi pare, ma non sono sicuro. Bene, grazie Silvano Azzano, ti lasciamo, se vuoi seguire gli ultimi secondi con noi, volentieri. Allora, nel frattempo non è successo assolutamente nulla di fatti di cronaca, quasi quasi dovevamo fare come Beppe Viola quando mandò in onda un servizio nel 77 in un derby Inter-Milan o Milan-Inter, insomma, dove diciamo, ci fu di tutto fuorché la partita, e dunque mise in onda una partita del 63 con gol di Sandro Mazzola. Torniamo un attimo con il giro di campo con i nostri ospiti, partendo da Mauro. Prego Michele di sederti lì. Io vedo sempre una partita spenta, con un Udinese che fa finta di attaccare, ma un Atalanta che oggi è in forma e gli toglie sempre la palla. Ma è più in forma l'Atalanta o quel formaggio che ha portato giù? Più formaggio, sì. Forse bisogna mandarli a Ovaro dal nostro amico. Esatto, bisogna fare una cura all'Udinese, bisogna portarlo su in Carnia e fargli mangiare cose buone che prendono un po' di vitalità e un po' di forze. Un po' di aghe di Ludario. Sì. Poi però tra l'altro abbiamo fatto un video, ero a fare sabato scorso, prima di Udinese Milan, ero in tribuna stampa, stavo facendo prove tecniche di trasmissione, come si dice, tra l'altro stavo facendo gli auguri al nostro amico Valentino Ghidina, dei Ghidina Folk, e il mio direttore tecnico, al quale ho tirato le orecchie, ha avuto la bella idea di prendere il video e metterlo poi sul nostro canale. Abbiamo fatto circa 150.000 visualizzazioni per sentire me 30 secondi che cantavo C'è bui nell'aghe fresche di Ludario.
ecco, tanto per dirti come funziona il web, però insomma la gente si è divertita e questa è la cosa Però importante. non è che fressi di Ludani. Beh, ma anche di Cuaro, di San Zuano, di Dolegnano, no? Insomma. E Ivano invece? Dimmi. Il risultato ormai sì, è stato scontato ormai che anche oggi si perde e speriamo col Monza a fare i 3 punti. Michele? Niente, si volta pagina e pensiamo già alla partita. Esatto. Pensiamo, niente, dobbiamo pensare alla partita del prossimo sabato, che dovrà portarci 3 punti assolutamente, se no sarà veramente dura. Nel frattempo speriamo, se la società punti qualcosa sul mercato di riparazione, magari trovare una punta, qualche esubero di qualche altra squadra che ci farebbe comodo, che veramente abbiamo bisogno assolutamente di un attaccante, uno che ci faccia gol. Luca è troppo isolato davanti ed è solo Luca, e quindi Dicono un 5-3-2, ma è un 5-3-4-1. no. Sì, 1-1-1. Cioè un catenaccio ante litteram, no? Esatto, e poi partirà anche Perez, che sembra che sia già ormai venduto al Napoli, per cui Anche una dietro. vediamo. Però Falchetti e Mengoni, no ragazzi, li vendiamo più avanti. Tra 3 anni, però gli altri prendono tra 3 anni, perché nel giro si è intromesso anche Carlo Conti all'ala destra e mettiamo poi Fiorello come fluidificante di sinistra. è così, niente, vediamo sabato prossimo. 3 punti sono d'obbligo. Bene, grazie. Dunque è terminata la partita a Bergamo, dunque con il risultato di 2-0 a favore dell'Atalanta. Purtroppo il canovaccio tattico, come avete potuto seguire nel corso di questa fase del secondo tempo, non è cambiato rispetto al primo tempo. C'è tante cose da rivedere, c'è tanto da rifare. Di certo il caso Maignan c'entra fino a un certo punto, perché non dobbiamo trovare giustificazioni. In campo vanno i giocatori, non vanno i tifosi, dunque qualcosa è da rivedere anche sotto il punto di vista tecnico-tattico. Dall'altra parte la società deve intervenire sul mercato in modo serio e trasparente, però bisogna fare le cose in maniera chiara, perché altrimenti, come abbiamo detto, ci salveremo probabilmente a fine campionato, magari all'ultimo minuto dell'ultima giornata, però insomma qualcuno mi dice: ma ragazzi, cosa volete dire? Siamo da Serie C. Io concordo con quello che ha scritto l'amico nell'ultimo commento, però insomma questo è quello che passa al convento. Dobbiamo rimboccarci le maniche e cercare di fare punti quando servono e dove servono. Chiudiamo qui questa trasmissione, vi ringraziamo ancora amici vicini e lontani per la visione e l'ascolto, speriamo anche di avervi divertito insomma con i commenti extra calcio, però non è che c'era granché da vedere, quello che vedevamo noi dalla televisione. Immaginatevi chi oggi è allo stadio lì, che si è dovuto sobbarcare un viaggio fino a Bergamo per vedere come sempre il colore bianco-nero, oggi in versione arancione, però in non HD. Grazie ancora per la visione e l'ascolto, noi ci rivedremo per l'appuntamento con l'Udinese. Vediamo come si chiama l'amico a 4 zampe, non si sa. Bene, c'era anche un amico, almeno c'era un cane che è venuto anche lui a vedere la partita, insomma volevamo sentire anche da lui insomma qualcosa, ma avete già sentito noi. Allora dicevo, chiudiamo qui questo spazio dedicato all'Udinese. Noi torneremo sabato prossimo intorno alle 16 con l'audiocronaca diretta di Udinese Monza, e vi diciamo subito che saremo anche collegati con Forni di Sotto dalla baita di Ghidina Folk, per un mix tra calcio e divertimento, ma nel corso della settimana insomma vi spiegheremo meglio e vi daremo tutti gli anticipi per quanto riguarda questo appuntamento. Ricordo ancora che per quanto riguarda invece gli aggiornamenti di cronaca potrete visitare il nostro sito friulitv.net. Sono le 16:58 per chi ci sta guardando in diretta di sabato 27 gennaio 2024. Chiudiamo qui questa trasmissione, ringraziamo ancora Valentina e Mario Bon della Frassia Gialut di Casali Gallo per l'ospitalità. Non resta che salutarvi e, come si dice nella lontana provincia dell'Impero, mandi e alla prossima. Buoni lì. Eccoci qua, finito.